Prosegue il lavoro della Commissione Toponomastica del Comune finalizzato al recupero dell'identità e della memoria storica della città. Nel pomeriggio al Vomero il sindaco Luigi De Magistris ha partecipato alla cerimonia di intitolazione di tre luoghi dedicati a grandi musicisti napoletani scomparsi. Sono la rotonda Sergio Bruni tra via Gemito e via Rossini, la rotonda Roberto Murolo tra via Rossini e via Paesiello e largo Renato Carosone ad incrocio tra via Paesiello e via Doria. Oggi è un'altra giornata importante perché tre luoghi intestati a tre maestri napoletani, Sergio Bruni, Roberto Murolo e Renato Carosone. Non è la prima volta che vengono ricordati, però oggi è un ricordo importante perché qui abbiamo un'aiuola riqualificata, quindi un pezzo di città che ritrova decoro e vivibilità, e due rotonde qua vicino invece a Roberto Murolo e Sergio Bruni, quindi tre grandi protagonisti della poesia, della musica e della canzone napoletana. Quindi con la toponomastica si recupera anche la grande memoria storica della nostra città per proiettare sempre di più Napoli nel futuro attraverso la cultura e la sua storia.